Ed eccoci qua, siamo dietro le quinte, le prove continuano e noi siamo molto emozionati di vedere finalmente in scena il frutto di tante ore di lavoro in studio con il mio fraterno amico Francesco Miceli. È una bella emozione, tra l'altro è la prima volta che mi capita di scrivere per il Teatro Stabile Nisseno. Sono da sempre considerati, non solo da me, uno dei punti di riferimento più importanti che abbiamo nella città di Caltanissetta, e il fatto di sapere che porteranno in giro per l'Italia questo spettacolo mi onora parecchio. È una storia davvero interessante, abbiamo provato a farne un musical che naturalmente è pensato anche per divertire i nostri spettatori, quindi il viaggio musicale sarà parecchio variegato, si andrà dalle cose più serie ma anche momenti che saranno sottolineati dalla musica in maniera assolutamente divertente. Quindi che dire, incrociamo le dita, sono sicuro che sarà un bel percorso per ciascuna delle persone che fanno parte di questa avventura.